4 milioni di euro per cofinanziare il miglioramento di acquedotti e fognature della nostra provincia. La Regione ha sottoscritto le convenzioni con i 12 ambiti territoriali ottimali, tra cui quello di Lecco, per adeguare le infrastrutture del servizio idrico integrato agli standard europei, evitando procedure di infrazione. Cofinanziati 110 interventi prioritari per il triennio 2021-2023. La prima tranche, appena liquidata, ammonta 24 milioni di euro su 64 milioni complessivi destinati dalla Regione ai gestori del servizio idrico in Lombardia. La seconda e terza tranche, rispettivamente di 30 e 10 milioni, verranno liquidate nel 2022 e nel 2023. Il costo totale dei 110 interventi è di 142 milioni di euro. Il nostro sistema idrico compirà un notevole progresso verso l'ammodernamento e la efficienza, spiega l'assessore al territorio e protezione civile Pietro Foroni, superando la maggior parte di quelle carenze infrastrutturali, che sono in gran parte la causa principale dello stato non sempre ottimale di fiumi, laghi e falde sotterranee. Al lato di Lecco sono stati destinati 4,3 milioni di euro per 11 interventi, da complessivi 8,8 milioni. Nel dettaglio verranno realizzate le reti fognarie di Noceno di Vendrogno, 317 mila euro, e di Indovero e Narro, Casargo, 477 mila euro. Nuovi tratti di acquedotto e fognatura anche a Colle Brianze e Santa Marioe, un milione di euro. In cantiere poi la dismissione degli impianti di depurazione di Tremenico con il collegamento dei reflui a Vestreno, 1,6 milioni. Un nuovo collettore in via Giovanni XXIII a Barzanò, quasi un milione e mezzo di euro. L'adeguamento dell'impianto di Barzio, altro milione e mezzo, e di quello di Erve, 170 mila euro. Lo spostamento e l'adeguamento del collettore intercomunale di Annone, 735 mila euro. 362 mila euro invece serviranno per il serbatoio Taiello, nei comuni di Airuno e Val Gergentino. Nuovo serbatoio anche a Val Madrera, in frazione Belvedere, 745 mila euro. Prevista infine la realizzazione del secondo stralcio e il collettore intercomunale di Suello e Cesana, 470 mila euro.